sua mano smette di massaggiare, scende giù, con i polpastrelli mi stuzzica lì sotto, ed è in questo momento che le sue labbra si schiudono e lo prende in tutta la sua lunghezza, alternandolo a quelle labbra peccaminose che mi stanno mandando in tilt. Giro la testa e trattengo un urlo, mentre le dita continuano a torturarmi poco più giù. La sua lingua guizza sulla mia carne calda e io mi sento risucchiare in un vortice dove non c'è più ritorno. La pressione delle mie dita sui suoi capelli aumenta e sono io a dargli il ritmo che lei asseconda immediatamente. Oddio, piccola! Stento a riconoscere la mia voce. Il ritmo aumenta sempre di più man mano che la sua bocca spinge con maggior pressione. Un ringhio strozzato, quasi un rantolo, esce dalle mie labbra. La blocco di colpo. Mi hai fatto impazzire. Sussurro mentre le apro e con un unico affondo sono dentro di lei. I suoi occhi si dilatano. Mi allaccia le braccia al collo, cingendomi la vita con le gambe. Ed è solo l'inizio. Risponde maliziosa, spingendomi ancora più dentro di sé. Muovo i fianchi in modo da sentire le sue pareti calde e umide. Lei geme, si inarca, vuole di più, ma non è il momento. Mi ritraggo e poi affondo nuovamente, stavolta con più decisione. Un singhiozzo le sfugge dalle labbra. Brad, ti prego. Mi implora. Di cosa mi preghi, Abigail? Mi ritraggo ancora e un altro affondo. Continuo a muovere il bacino in modo da seguire i suoi movimenti. Si morde il labbro. Sento le sue unghie conficcarsi nella mia schiena. Prendimi una buona volta. Ordina in un soffio, aumentando la pressione delle sue gambe sulla mia vita e inarcandosi per aderire ancora di più contro di me. Poso le mani ai lati del suo viso e comincio a spingere. Entro nuovamente, ma stavolta non mi fermo più. Voglio farla mia, solamente mia. Sono mesi che la sogno la notte. Sono mesi che brucio dalla voglia di sentirla gemere per me. I suoi muscoli si contraggono, avvolgono la mia asta che spinge sempre più a fondo, sempre più veloce. Ti amo, Bradley. Mi sussurra col fiato corto, prima di prendermi il viso tra le mani e riempire la mia bocca con un gemito soffocato. Guardo le sue guance leggermente arrossate, i capelli sparsi sul cuscino. Non è mai stata così bella ed è mia, finalmente. Mi stacco da lei solo per riprendere fiato. Continuo a spingere, ad affondare nella sua carne, ritraendomi e spingendo nuovamente avanti e indietro, sentendola ad ogni spinta. Anch'io ti amo, Abigail. Ansimo, prima di avventarmi sulle sue labbra e prendermi nuovamente i suoi gemiti di piacere.